Ma se solo ti soffermassi, anche su una sola parola, di quelle che delicatamente ci offriamo a vicenda, o di quelle da cui ci scansiamo, perché esplose da un lancio a fiamme impazzito e senza mira. Se solo ti fermassi, occhi sull'abra stanche, orecchie attenti ad un respiro più pesante, vedresti dove arrivano tutti i miei orizzonti. Ti accorgeresti che le mie vele non sono mosse da un timoniere e che la mia meta è la vita stessa. Certo, i miei viaggi sono costellati da dolore e quiete, grazie e impazienza. Ma quanto amore in quel sopravvivere! Non ho avuto paura del cielo senza stelle, né del ruggire degli spaventi, che sadicamente volevano piegarmi e farmi guardare indietro. Mai provato tu a guardare indietro? Non basterebbe la dolcezza di una carezza, né il tuo sorriso migliore, per convincerci che quello sarebbe ancora un bel posto. Il passato, i giorni di ieri colpiti a morte da pensieri ruventi e senza più bracciaforti da poterci sostenere. Questa vita è il mio porto, da cui parto e verso il quale anello tornare. Ogni giorno, per ogni sogno, ogni desiderio diventa una rotta su acque spesso tormentate, a volte tempestose e pericolose. Ma dopo ogni tempesta, il sole è fedele e il tuo abbraccio mi accoglie di nuovo e mi accorgo che di questa vita, della nostra vita, io non mi stanco mai.